Abbiamo raccolto abbastanza globi per scambiarli con una batteria Torniamo indietro e concludiamo l'affare Grazie per la visione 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 Scusa cos'hai nel cestino? Oh beh c'è poco da dire Quei mostri che girano per l'oceano mi hanno staccato a morsi un pezzo di barca E ora si ingozzano e ora si ingozzano con i miei pesci di pesci pat Pi installed in cestino dai pesci Oh Earth Ciao Se ti lascio scappare 20 kg di pesce buono mi riprendo la rete In questo fiume ci sono anguille velenose Prendi anche solo una di quelle disgraziate E ti avvelenerà tutti i pesci che hai già preso A sinistra Mi sa che ti ci vuole una rete più rossa Mi arriva uno grosso Non prenderne un altro di quelli Me arriva uno grosso Mi sa che ti ci vuole una rete più rossa Mi arriva uno grosso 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 Grazie a tutti. Me arriva uno grosso. Grazie a tutti. Mi sacchetti suona di tecnici. Me arriva uno grosso. Me ha mangato uno enorme. Mi sacchetti suona di tecnici. Me arriva uno grosso. Mi sacchetti suona di tecnici. Vai a testa. Me arriva uno grosso. Mi sacchetti suona di tecnici. Me arriva uno grosso. Mi sacchetti suona di tecnici. Me arriva uno grosso. Me arriva uno grosso. Me arriva uno grosso. Mi sacchetti suona di tecnici. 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 Me arriva uno grosso. mi sacchetti suona di tecnici. Mi sacchetti suona di tecnici. per due novellini. Ecco la batteria che avevo promesso. E potete usare la mia barca quando volete. E' ancora dal porto. Fai un favore. Stai alla larga dall'eco oscuro. Stai alla larga dall'eco oscuro. Io ero proprio dietro di te, Jack. È vero. Sul serio. Ma teme una scしca. Si. D'unico di Mio. Magna. Si. E' ancora dal porto. Ma la la salata. Mi sacchetti suona di tecnici. Ma il attrazione. Ma la salata. Mi-la. Mi-la. Ma il attrazione. Parar で. Ma la salata. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Abbiamo trovato tutte le mosche scout di questa zona. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Qualcosa di veramente triste al tuo funerale, tipo... E ora come faccio a tornare normale? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Di buonanotte, Jack. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ehi, Jack, che ne dici? E posso tenermi? Grazie a tutti. Sono sono molto pericolose. sentite a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Allinea il raggio indirizzandolo verso la torre successiva. Possiamo seguire il raggio per trovare la prossima torre. Grazie a tutti. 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 Non andare verso la luce. Non andare verso la luce. Grazie a tutti. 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 Dottore. L'abbiamo perso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , grazie a tutti. Grazie a tutti. e tutti. , grazie a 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 tutti.